mia cucina. Oggi voglio presentarvi la ricetta di un dolce di origine spagnola, un dolce per cui servono pochissimi ingredienti, 2, 4, 5 ingredienti, molto veloce. Per questo motivo prima di tutto vado ad accendere il forno a 200 gradi. Il forno è stato acceso, vediamo adesso gli ingredienti che ci occorrono. Ci serviranno 600 g di formaggio tipo cremoso, formaggio spalmabile tipo Philadelphia, 180 g di zucchero semolato, 200 g di panna da cucina, un cucchiaio e mezzo di farina e 5 uova, se sono piccole. Se sono molto grandi potete metterne 4. Io utilizzerò per questa ricetta la planetaria, ma potete fare tranquillamente con un frullatore elettrico oppure a mano. Prima di mettere gli ingredienti però vado a foderare lo stampo. Ci servirà uno stampo a cerniera, delle dimensioni dai 19 ai 20 cm. Il mio è un pochino più grande, avevo questo, quindi utilizzerò questo qua, ma se vi è possibile utilizzate uno stampo appunto dai 19 ai 20 cm di diametro. È importante che abbia però la cerniera, perché ci servirà poi per comodità per estrarre la nostra torta. In realtà non si tratta proprio di una torta, ma si tratta di un cheesecake, si chiama San Sebastian Cheesecake, che a differenza però del classico cheesecake non ha una base in biscotto e non prevede l'utilizzo del burro. Io utilizzerò 2 strati di carta forno, ho visto fare questo e lo farò anch'io. Prima di utilizzare la carta forno la vado leggermente a bagnare in maniera da poterla fare aderire meglio allo stampo. Ora la strizzo molto bene e la vado a inserire per bene nello stampo. Metterò un secondo strato. Questo è sufficiente un pochettino stropicciarlo, non è necessario di nuovo bagnarlo perché poi prenderà l'umidità dalla parte sotto. L'impasto di questo cheesecake sarà piuttosto liquido, quindi ecco perché vado a mettere 2 strati, a volte è necessario forse anche 3, di carta da forno. Se avete una carta da forno di qualità non è necessario imburrarla o oliarla. Se la carta da forno non la conoscete bene, io vi consiglio comunque una spennellatina di burro di metterla per evitare che il dolce poi si attacchi durante la cottura. Lo stampo è bello foderato, quindi siamo pronti per la preparazione del dolce. Io ho inserito la foglia per questa preparazione perché inizialmente andremo a mettere il formaggio spalmabile, che è leggermente consistente, e quindi secondo me la foglia va meglio per questa operazione. Insieme al formaggio spalmabile mettiamo anche lo zucchero. A questo punto vado a azionare la mia macchina. Quando il composto avrà raggiunto una consistenza abbastanza cremosa, cominciamo a rompere le uova e ad aggiungerle ad una. Non aggiungiamo l'uovo successivo prima che il precedente non sia completamente assorbito. Preferisco rompere le uova prima a parte per evitare magari che qualche pezzettino di guscio possa cadere nell'impasto, in questo modo così posso recuperarlo facilmente. Ed ora posso versarle, come ho detto, ad una nell'impasto.
Ora vado ad aggiungere un cucchiaio di farina o un cucchiaio e mezzo, per il momento ne metto un cucchiaio, poi vediamo la consistenza. Ho sostituito la foglia dell'impastatrice e ho messo questo nuovo attrezzo per poter mescolare meglio. A questo punto posso aggiungere la panna, vedrete ha una consistenza piuttosto densa e cremosa la mia, ma semplicemente perché qui in Turchia dove vivo trovo solo questo tipo. Il cucchiaio di farina che avevo messo è stato sufficiente perché comunque questo è un dolce che deve avere un impasto piuttosto liquido. Siamo pronti per metterlo nello stampo. Ora, come vedete, essendo il mio stampo grande, il dolce non arriva a filo del bordo come invece in realtà dovrebbe essere. Muoviamo leggermente affinché se eventualmente ci sono dei punti in cui è rimasta dell'aria l'impasto possa diventare uniforme e poi possiamo andare ad infornare. Ci vediamo dopo. Il dolce è in forno, dovrà restare almeno una quarantina di minuti, forse anche 50. Io ho un forno statico in questo momento a 200 gradi come ho detto. Controllate la cottura spesso, ma non vi preoccupate se la parte superiore diventa leggermente scura, anzi la caratteristica di questo dolce è proprio avere la parte superiore caramellizzata. Un particolare che ho dimenticato di dire nel realizzare questo dolce: è importante che tutti gli ingredienti siano tenuti fuori dal frigo prima dell'utilizzo per almeno una mezz'ora. Intanto io vado a sistemare la cucina, che nel frattempo è diventata un'esplosione come tutte le volte che faccio una ricetta, e ci vediamo quando vado a sfornare. Ciao! Sono passati circa 20 minuti, sta cominciando un pochettino ad alzare. Passata mezz'ora, come vedete, si è alzata e anche la parte superiore è diventata scura. Sono passati 45 minuti. Ora vi farò vedere questa torta crema, è proprio una caratteristica, anzi facciamo un po' questo movimento, piano piano lei si affloscerà, ma assolutamente non va aperto lo stampo prima che si sia completamente raffreddata. È passata circa un'ora da quando ho sfornato questa meravigliosa cheesecake. Il profumo che c'è in cucina non posso spiegarvi la meraviglia, un incrocio fra una crema catalana, un pan di Spagna, una panna cotta, una cosa meravigliosa. Naturalmente il dolce è ancora tiepido, ma per velocizzarne il raffreddamento vado ad aprire e a sfilare la cerniera, lasciando però sia la carta forno che la sua base. Dopo qualche ora di attesa ormai si è completamente raffreddata, quindi la possiamo tranquillamente staccare dalla carta. Come vedete non è particolarmente spessa, proprio per questo problema che vi avevo detto all'inizio, che il mio stampo era un pochino troppo largo. Ora la capovolgiamo con un piatto, stacchiamo la carta e la ricapovolgiamo sul piatto di portata. Siamo pronti per il taglio. Sono veramente molto curiosa
di assaggiarla. Allora, questo dolce è veramente molto delicato. La parte superiore ha fatto questa crosticina leggermente caramellata, la parte interna è morbidissima. Delicatissima, proprio una nuvola, una cosa. Grazie di aver seguito questa ricetta, ci vediamo alla prossima. Ciao! Non dimenticate di mettere un pollice in su